Musica 30 destra 4 In sinistra 2 no E attenzione destra 2 chiude tantissimo 30 sinistra 2 sale chiude sporco 50 Alla siepe Alla siepe destra 2 chiude nel parcheggio Per sinistra 3 più Sinistra 3 più 50 destra 2 lunga gira 2 lunga gira Sinistra 4 tieni Sinistra 4 tieni Attenzione destra 3 per subito Tornante sinistro stretto 50 tornante destro sale Sinistra 5 due tempi 50 a rail Destra 3 chiude per subito sinistra 2 chiude tanto Accendo destro Accendo sinistro Accendo sinistro Accendo destra Accendo sinistro E attenzione destra 3 Per destra 2 Destra 2 50 attenzione destra 4 In sinistra 5 30 sinistra 2 chiude tanto Destra 3 no Sinistra 5 tieni Sinistra 5 tieni Tornante sinistro Destra 5 Destra 5 tieni 30 Al cartello sinistra 2 giro Al destra 2 giro scusami Al destra 2 giro 30 Destra 4 tieni attenzione Destra 4 tieni attenzione Destra 2 chiude tanto Accendo sinistro Accendo destro Per sinistra 2 chiude 30 Destra 3 Destra 3 chiude 2 Tantissimo alla fine Troppo antissimo 50 Sinistra 2 Scende no 50 Destra 3 meno chiude Destra 3 meno chiude Sinistra 3 Per destra 3 meno Per subito sinistra 2 chiude tanto Sporco Destra 2 chiude tanto 30 30 Destra 5 50 Sinistra 2 Gira chiude tanto Sale no 50 Destra 2 lunga Gira tieni Per sinistra 3 Sinistra 3 Accendo destro Per subito tornante a destro No Che potente Sinistra 2 chiude tieni E accendo destro sale Attenzione sinistra 5 Attenzione sinistra 5 Tieni scende in destra 3 meno Sporco Sporco Destra 3 meno sporco 50 Sinistra 2 gira no 50 Attenzione destra 2 chiude no Per sinistra 3 meno Per sinistra 2 chiude tanto Per sinistra 3 meno Per sinistra 2 chiude Per sinistra 3 meno Per sinistra 3 meno In destra 3 meno occhio chiude Occhio chiude In sinistra 3 lunga Diventa 2 Su ponte sporco 50 50 50 50 Sinistra 4 per destra 2 Strettoia 30 Sinistra 3 meno No Per destra 5 E 50 Sinistra 4 meno sconnesso Sinistra 4 meno sconnesso 50 Sinistra 3 Per destra 3 meno 50 Destra 4 meno 50 Attenzione alla chiesa Destra 2 Sinistra 2 no 50 Sinistra 3 meno No Per destra 5 no 50 vista 50 vista Alla zebra Sinistra 2 chiude Sinistra 2 chiude Per destra 3 meno No In sinistra 3 meno Per destra 3 meno E destra 4 meno In accello sinistro lungo Attenzione Frena per destra 2 chiude Sinistra 2 Per ancora sinistra 2 Destra 3 meno 50 Sinistra 3 meno Per subito Destra 2 Gira tanto Stretto Chiude alla fine Per sinistra 2 E attenzione E attenzione destra 2 lungo Gira 50 50 50 Tornante sinistro No 50 Destra 3 Chiude tanto 2 Per Tornante sinistro Tornante sinistro Accello destro Per destra 3 E attenzione Sinistra 4 Stacca Per sinistra 3 Diventa 2 Chiude Destra 5 Per tornante destro Sinistro Sinistra 2 Sinistra 2 meno No Per destra 3 Diventa 2 In sinistra 3 Forse taglia Destra 3 meno Tieni Attenzione Sinistra 3 meno No Per destra 2 Lunga gira Tanto alla fine Sinistra 5 Intornante sinistro Destra 3 Tieni 30 Sinistra 2 Chiude tantissimo Chiude tantissimo Accenno sinistro Accenno destro Per sinistra 2 Chiude tantissimo E 50 Destra 4 Mino Attenzione Sinistra 2 Chiude Per tornante destro Per tornante destro